Romari in uno scoglio nato il 20 febbraio ingravidato a una cavalla figlia di una scimmia che ha le chiavi su un ponte del cavolaccio senza pietro che fa schifo assieme ai noiosi. Babbuini con patelle attate ad un ornitorinco che non vuole sputare fango addosso a ciccio gamer 89 galoppante su un tanuki.